Volta la faccia, artista, bandito. Ora ti tocca, nella mole di tempo, di opere e dissipazioni, fissare il dito. Alza gli occhi che sbranano e accarezzano il mondo. Volta l'anima. Ti tocca baciare l'infinito. Per non diventare pazzo e per diventarlo davvero, profondo e intero, lo strambo per quelli che non voltano più la faccia, l'anima, l'arte e pensano di giocare nel misurabile, una miserevole parte. Artista. Aggancia, alza, arpiona, il mormorare del vento. Non sarà la fama la tua padrona, povera scimmia, scialba imitazione del senza confine. Senti, nella gola, il remoto avvio d'una poesia. Ma cos'hai, caro, se non il luogo del naufragio? Dolce. Che appare raro solo a chi non ha, l'anima è segnata dal vento. Dal vento. Che corre negli occhi di lei, di amici e di quel che misura e oblio non ha. non avrà, sarà, sempre il vento tra le fronde di Dio. Grazie. Grazie.